Che sarei, oh, pure con te. Dammi la mano e senza rancore. Giacinto mio, sei sempre il signore. È il piatto mio. E sta attento, no? Abbi pazienza, Saro, volevo, ha tirato lui. Vuoi mangiare con nonno, tiè? No! Sta male con le viscere. E lui c'ha il semolino suo. Come sta male, ci dà il semolino? Dacci di maccarone se lo vuoi far guarire. Buon appetito. Va meglio con i sorci, sora Matì? Ah, e mangiano. Ha funzionato il veleno mio? Sì, sì, ma non mangiate. Ma ci sarete, in bo. Ma non te li fai male, cazzi tua? Che? Non te va più? No, per andarmi va. E allora? Ma sento come uno strano sapore. È buona? Buona. Certo che è buona. È fatta bene, delicata. Ma come l'hai fatta? Che cazzo ci hai messo? E come la dovevo fare? Che ci ho messo? Pasta a corte, melanzane fritte, pomidoro, uva passa, panna grattata, noci, pecorino. E veleno per gli top. Quattro punte, solamente nel piatto tuo. Ma che da scherzo. Me l'ero ferito. Voi non sentite freddo? È come una folata di vento. È come se fosse un velo bagnato. Che te passa sulle spalle. Un velo da morte. Se no ce l'ha per uscire. E allora che fa?
Ma no, tanto non ce la fa, ce ne ho messo mezzo chilo. Che gli avete fatto? Che? No! Non vuoi dire? No, ma che cosa avete? Non so se ti conviene. Comodati lì. Ma quello è papà! Ma allora non è morto!
Altro che morto, lo sta a cantare? Cogliete! È stato lui che ci ha dato fuoco! E quando mi cogliete, tirate sul taccio! Abbiamo preso! No, spegniamo il fuoco! Dai, andiamo a piappo d'acqua, così lo spegniamo! Sì, andiamo al pallone, al pallone! Andiamo con il pallone, ecco te! Tanto non mi sono fatto niente! Tanto non mi sono fatto niente! E chi chiama i pompieri è un gran cornuto! E non finisce qui! Aiuto! Dama! Dama Caronna! Buona, ma l'hanno sbandato! L'hanno sbandato! È Corando! È la nonna! Ah, quella è donna! Ma un po' voi! Vabbè, va, salvamo nonna, va, salvo io! Dai, Camì, sennò se no, giocava a pensione! Acchiappa, no, corri, aggrappati! Arriva! Siamo ripresa a pure i capelli! Forziamo nonna! Ah, nonna, è possibile che sta sempre l'ultima! Ammazza come scotti! Ti sei cagata tutto, eh? Francesco! Tutti si sono salvati. Mennea, la vecchia, sì. La svergognata. Non vedo mia moglie. Fosse la Madonna che mi ha fatto la grazia. Chi c'è qua? Ah, il cornuto e il ricchione, sempre in posizione. E stanno ancora dentro casa mia. Scrocchia zeppe. Ecco mia moglie. E chi l'ammazza quella? Sì, sì, smorzate. Tanto già ci avete un'altra miccia sotto al culo. Ah, c'è pure il Bove. Proprio tutti si sono salvati. E si vogliono pigliare la casa mia. Delinquenti criminali. Ammazzare un padre. Dopo tutti i sacrifici che ho fatto per loro. Eppure l'hanno visto che mostro di femmina mi sono dovuto fottere per farli nascere. Anzi, mo si è migliorata. Ha perso un po' di barba. Ma non sono cattivi, no, sono forastici. Giacì, ma tu che stai facendo? Cara. Lo dico per te. Cara, cara. Non ti metti a fare cose troppo complicate che ci puoi pure rimanere all'età tua. È meglio morire a letto con te che con il veleno per i sonici. Arrivo. Però quelli senza il veleno erano proprio buoni. Sì, eh. Al dente. Che peccato che non te li sei potuti aggustare. Beh, l'hanno rovinati. Ma io gli faccio scoppiare il fegato a tutti quanti. Oggi medesimo. E noi alla dolce vita si dobbiamo dare. Ti faccio levare tutti gli spizi. Ti porto a Trastevere a comprare il cocomero, a Via Veneto di notte a mangiare la gratta checca. E se ci gira ci andiamo anche in macchina a portarci. Che macchina? Ah, già sì, scendi giù, ci sono tre uomini che ci vanno. Adesso vengo. Tre uomini? Che vogliono? È un affare importante, poi te lo dico. Ah, già sì, sta attento a quel binocolo che se lo rompi ce lo ripaghi, eh. Marce, un litro e quattro bicchieri. I quattrini. Non basta la parola. Non basta. Non basta. Qua. Qua. A qua. Nomo e cognome. A dove stanno i quattrini? Dieci, venti, trenta.